Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Conserva la vita. Spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. L'uomo attento apre mura e rende la sua vita calma, attenta e la riempie di fede sacra. Ne sporge con goduria l'attenzione a tutti e per lui è una speranza viva nel cuore. Conservare la vita significa tenerla nel modo migliore, essere cauti, attenti e fedeli a certi principi forti. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Conserva la vita. L'uomo attento apre mura, rende la sua vita cauta, di fede immensa ne sporge con goduria ed una speranza accesa nell'anima. Ha cura della vita saggiamente, come un gioiello sacro da custodire. Lavora da sempre instancabilmente e sa sempre riflettere e sempre amare. Conserva la vita come un sacramento e di essa ne fa corona imperiosa e un sacro e degno ornamento da consacrare in maniera meticolosa. Conserva la vita con giubilo e il cuore esalta con fede, creando un intenso fare amoroso da vivere con chi ama e crede. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.